Riprendiamo, noi siamo duri come l'acciaio I non è questa, che vuole perché a Roma è la scena è la sigla no, non, c'è la B S-Pi-Q-B Non è S-Pi-Q-R Non è la stessa Mi pensavo che fosse come a Roma Non lo conosco C'è Roma? Come c'è Chino? Où? Qui? C'è il servizio Chino? C'è un po' di qua?